5, 4, 3, 2, 1, vai! 20, destra 6, in sinistra 4, lunga sconnessa, 100, al palo, destra 2, lunga lunga chiude, in sinistra 3, 100, destra 4, per sinistra 3, lunga 200, destra 6, lunga 20, sinistra 3, lunga 50, al muretto, destra 2, lunga, per sinistra 2, lunga 50, tornante destro, 100, tutto pieno fin sulla pianta, sinistra 2, 2, 2 tempi chiude, 50, tornante destro, lungo, 50, sinistra 3, lunga, 20, tornante sinistro, stretto, un pettino e andiamo, 20, destra 3, lunga, apre, 50, sinistra 3, per subito, tornante destro, subito eh, in sinistra 4, 50, sinistra 4, in destra 5, in destra 4, subito, tornante sinistro, subito, wow, bene così, in sinistra 5, 20, rail destra 3, in destra 2, lunga, 20, sinistra 2, in sinistra 3, per destra 3, 50, destra 6, 100, sinistra 6, 100, destra 6, 20, sinistra 4, per destra 5, in sinistra 5, in destra 5, 20, destra 4, in sinistra 3, lunga, in destra 4, 20, sinistra 2, lunga, per destra 2, apre, in destra 3, per sinistra 3, 100, sinistra 4, per destra 3, per sinistra 3, 20, destra 4, lunga, in sinistra 2, per destra 3, apre, 100, sinistra 4, per destra 3, per sinistra 2, lunga, 20, sta a sinistra e là dove c'è il parcheggio, per destra 3, destra 3 qua, in destra 2, apre, 100, sinistra 3, 100, teni la sinistra, chicane, sinistra, 150, sinistra 5, in destra 5, stacca per tornante sinistro, lungo, 50, destra 6, per sinistra 6, in destra 4, lunga, chiude, 3, chiude 3, e subito sinistra 3, lunga, 50, sinistra 6, 20, sinistra 6, 20, stacca per tornante destro, in sinistra 6, due tempi, 50, destra 3, in sinistra 2, lunga, per destra 3, lunga, lunga, 3, lunga, lunga, in destra 3 meno, 20, tornante sinistro, lunga, lunga, taglia, sporco, quello sporco questo è, 20, sinistra 3 lunga, in destra 3 lunga, in destra 6, 150, sinistra 3, sinistra 3, in destra 2, chiude, per tornante destro, 4, in sinistra 4, per destra 6, in sinistra 6, 20, destra 6, in sinistra 5, 50, destra 3, lunga, 3, lunga, in, tornante sinistro, lungo, ciò che c'è il luscio, 20, sinistra 6, in tornante destro, lungo, 100, alle sbarre, destra 2, in sinistra 2, 20, destra 3, in destra 3 lunga, 50, sinistra 2, lunga, lunga, in destra 3 lunga, 20, sinistra 6, lunga, sinistra 4, in sinistra 3, arriviamo giù nello stretto, in destra 2, 20, sinistra 5, in sinistra 4, in tornante sinistro, in destra 4, 20, destra 4 meno, diventa tornante destro, in tornante sinistro, lungo, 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 in destra 3, 20, zebra, in destra 2, stringe su ponte, 20, sinistra 3, taglia sporco, faccio che sarà sporchissimo qua, 50, sinistra 3, fine, 6, 0, 8.